Scusa, 3 minuti di ritardo. E mi è arrivata la giornata, dai, come le recupero 3 minuti? Dai, ti ho chiesto scusa. Ma avvisa, per la volta che porto ritardo. Come faccio a avvisarti? Mi sono addormentato. Addirittura? C'è quei sonni profondi. Ho addirittura sognato, ho fatto un sogno bellissimo. Hai presente quelli, quei paesaggi di foresta che si vedono in televisione, no? Il fiume che scorre, le gazzelle che corrono, saltano, e le acque nel cielo. Ma io stavo tranquillo, rilassato tranquillo, in questa foresta. Tranquillo nella foresta. Sì. Tu stavi tranquillo nella foresta, sì. Se arrivava il leone che facevi? Non è che puoi stare tranquillo nella foresta, cioè voglio dire, arriva il leone che è della foresta, attenzione, voglio dire. Beh, se arrivava il leone, prendevo il fucile, pam! Come prendevi il fucile? Quello vedeva il fucile, scansava il fucile, ti mangiava. Oh, il leone è veloce, quello è il re della foresta. Che tu stai col fucile, che ti fregava lo stesso, hai capito? Lo dico per te. Allora, mi giravo di spalle, dalla correre. Correvi, il leone corre più di te. Il re della foresta, quello ti correva, ti mangiava, ti lavava le scarpe, ti mangiava il corpo e tutto. Cioè, ti rendi conto? Il re della foresta stiamo parlando, dove devi scappare? Dove devi scappare? Mi fai venire i nervi questa cosa, Allora, prendevo la rincorsa, mi tuffavo nel fiume, nuotavo fino al centro del fiume, guardavo il leone, ciao, il leone sa nuotare meglio di te. Tu ti buttavi nel fiume, il leone si buttava nel fiume appresso a te, quello ti mangiava comunque, anche nel fiume ti mangiavi, il re della foresta, oh. Allora io salivo sull'albero più alto che stava proprio alla cima e il leone giù e voglia ad aspettare. Giù? Ma perché deve stare giù il leone? Per quale motivo deve stare giù? Il leone saliva, quello sale più di te, più veloce di te. Saliva sull'albero, ti mangiava pure sull'albero. Perché deve stare giù? Il re della foresta. Il re della foresta, il leone, ti mangiava, dai. Oh, ma tu sei amica me o amica leone? Non capi. Oh, esco leone, vuoi sentire? Tu e leone. Ma guarda, che significa? Stasera esco leo. Mannaggia me che mi sono addormentato. Scusa. Ma me con il leo. No, sposta tu leo. Con due leo. Dimmi. E mo se n'è andato. Eh sì. Ah, bene.